Io ho sempre voluto fare il cinema. Quando ero piccola così, ero convinta che sarei diventata una grandissima star. Avevo un sacco di sogni. E se è una cosa, tesoro, ero convinta che si sarebbero avverati tutti quanti. Così sognavo dalla mattina alla sera. Sognavo, sognavo, sognavo. Poi ho smesso di raccontare le mie cose alla gente, perché vedi, la gente non capisce. La gente ci gode a vederti cadere. Ma io credevo nei miei sogni con tutto il cuore. Così, ogni volta che ero giù di morale, rindevo e scappavo dentro la mia mente, verso la mia vita immaginaria, dove ero, dove ero un'altra persona. Un giorno scoprì che la grande Merili Morro era stata scoperta in un negozio di bibite. Pensai, succederà anche a me. Ogni volta che uscivo per strada, cercavo in segreto la persona che mi avrebbe scoperto, mi avrebbe lanciato, mi avrebbero portato via da questo posto verso una nuova vita, un nuovo mondo, dove tutto sarebbe stato spettacolare. Sognare era bellissimo. Un giorno è finito tutto, così è finita. E sono finita anch'io.